ahahahah è stato un pre-live emozionante perchè Marco? eeeh ti devi fidare dei tuoi colleghi però se ti dicono una cosa non è che devi sempre fare romanzo non è che ero malfidato una persona ti dice una cosa di uuu che bello no? perchè? allora se ti dico mi è morto un parente non è che dici ah che bello però se ti dico fidate ma io sono di salvataggio in cloud su fifa che cazzo hai salvataggio in cloud dei team se sei il campionato ti salva la squadra che hai creato arca merda però mi sento più acculturato grazie Marco figurati abbiamo letto aldamerini gianni rodari e poi la wiki di cristiano ronaldo e c'è la ciazza che è? nooo oggi ho promesso un assist e un gol no due assist e un gol perchè ti prometterà sempre le cazzate perchè fai sempre fatica l'obiettivo personale tanto poi se non lo faccio non è che si ricorda qualcuno c'hai ragionissimo allora proclama iniziatemi gioco al secondo perchè ha purtroppo un calamardo quindi anche oggi sparirà vale certo la gara c'è a lui certo certo eccoci qua in ordine di nascita un saluto da liezar sal lui sal poi un saluto da fabio di ricco da fabio di ricco allora è vero che è la brezza adesso fammi alzare un pello parlami brev forse era meglio di no un saluto da morelli detto anche vincenzo beh luke scusami non l'ho capito eccolo qua luke per favore poi luke smutati e dimmi una parola bling come la canzone di drake poi valentino questo era valentino e poi a corvo eccolo qua questo era corvo grazie a tutti per la vostra presente grazie adamo che regalò la subacita adam e poi fa la subacita ma quindi sappiamo l'attaccante del pap grazie adam grazie adam oggi voglio essere brillante come una bomba vabbè chissà grazie hollo grazie hollo mi chiamavo il pop ragazzi abbiamo un ventilatore spento no io ce l'ho acceso che mi punta verso il buco minchia ero accaldato eh guarda che oggi mi sta sbattendo addosso pensa che io non posso più accendere il condizionatore adesso l'hai rotto? no perchè è venuta un po' di febbre che probabilmente è quello ma io guarda la prenderemo l'interno ma io guarda la prenderemo l'interno votalo grazie mille per il nuovo video grazie grazie allora ah oggi siamo contro l'Atalanta ho visto bene eh si ma infatti mi pareva che ho visto la maglia dell'Atalanta io coso Lukaku che non è dell'Atalanta Lukaku no è dell'Inter sempre nero duro ma non è uguale dalle uniche due rome ma siamo all'interno di Martinez bravo Moro però è sempre l'Inter non è l'Atalanta è certo ormai ero lì fisso ma vedi che c'è Luke come punta? bravo bravo come te la sei fatta fregare di un merda guarda ha il caso di giocare che palle sempre l'uomo poi ma io c'ho il trainer attivo ma senti questo il tuo personal trainer c'è si a quattro passo lo devo alzare di 7000 siamo partiti bene dai mi sento caldo oggi io ho caldo effettivamente tra l'altro ho detto che per il prossimo FIFA farò l'omino in live vedi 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 ottimo vedo gli Ezzar ma l'ha data da un corno va bene pistola di Pottile ho tirato un pistone ha un cuore differente lo capiscono l'artiglio che graffia l'artiglio che gratta che cattaring ma che cazzo è lì grazie Scorpio grazie Scorpio come si faceva a togliere il trainer che palle devi andare in postazione eh no no quello faccio fai nel situazionario eh non me ne frega niente gli Ezzar adesso mi hai pure distratto guarda te che storia ti avevo portato via il difensore comunque e li sei andati in bocca allo stesso e li sei andati in bocca allo stesso eh si immaginava che aveva passato Pip Pop ma questa è una palla che non l'avevo quasi ti etterizzala nostia che bravo Pirl ti etterizzala ti etterizzala ti etterizzala ti etterizzala ti etterizzala guarda ma che sberla ragazzi che schiaffo adesso la do a Pippo a Pippo no mi sembra un ottimo uomo lui eh una bella torre la prendo io bravissimi il comandante il comandante squinzi bravo bravo mi piace l'abbiamo fatta eh già l'abbiamo fatta la prima adesso o sei qui ezzaro non mi girare intorno non mi confondi se tu chiedi ti etterri ezzaro ha detto a palle e merda come il ragazzo oggi quello dell'alluncio funebre pottono eh dai dai va la memmo posta il market posta la mat la mat di posto eh questa palla non sta da prendere che fanno? si gioca a bim bong con un bong bravo che migliale è in buona posizione eh caratteristica mamma mia ragazzi siamo terzi gambe allora che storo insagine che avete fatti guardi che cosa basta è dietro lo sento bassino io tra l'altro si proviamo ad avvicinare l'asta della strada no ma è un pelino un pelino un pelino un pelino che fa? ma quella di merda ma che figura aveva questa? cosa è il vino? statistica bacco buono il pressing qui vedi vedi gli ho messo paura lui è Van Dyke ma in attacco tatuario oggi dicevamo c'è un obiettivo oggi dobbiamo vincere tutte siamo in ottima quindi sguardalo lì prust giocatore della bielorussia carissimo di nuovo sempre io che storie non me lo aspettavo laggiù per gente pinesse io ho gli occhi periferici te la rimetto oh ma è morto ma di sentila sentila dentro trust eh no ovviamente figurati se mi è andato davanti dove c'era il tiro un accappalappiamento di un agglomerato un agglomerato quello si dice adesso che va di moda farli una gang no quello lì quando snitchi eh? no quando no le molte persone l'assembramento ah grazie va di moda non è così è certo perché quando una cosa è tabù poi la gente la fa perché sono figli di androcchia l'assembramento sembra un po' assorbente no mai nella pizza cosa sembra? assorbente un po' sembramento assorbente beh si però si però solo per le tre lettere iniziali ma non hai capito è quello allora anche assolo c'è anche culo sembra assolo ma c'è asshole asshole ass entrambi iniziano per ass eh oh torna indietro per prendere il pallone palla larvia gagliardini ma dove vai? bravo che sbagliare carlo chi t'ha ancora? gagliardini popovic non trattieni attenzione capriola di bene vado vado andiamo dove vai non mi rubi la posta ci sono in mezzo e andiamo a chiuderci lì allora no perché adesso me la ripassa eh siete chiusi comunque siete chiusi comunque infatti tatan che bestia che testa c'ho c'ho rap vai aia non farti inchiulare mi raccomando sedere di ameanto e cazzo eh a fil di pelli come ti gira corn? mi gira come una trottola che big blade che dragoon si si no adesso con gli hardware io mi sono scaricato brawl star ostia non c'entra mai perchè? così non l'ho mai provato brawl star si col pro telefono ho fatto due partite per adesso e ho perso tra l'altro però ho fatto un sacco di lavori devi comprare le gemme si no la nostra difesa no ma è della fluidezzeria immaginavo oh long no scusa è un po' difficile no ti stai stringendo troppo perchè oggi fai così è prestato sulla faccia di solito ma questa palla era mia e certo mi stringo alla fine che cazzo sto sulla faccia ah no serve ci siamo io Mark no f***a no voi dovete stare dietro in attacco sono io no vabbè hai sempre fatto bene oggi non so perchè teni sempre accentrati più ma che cazzo stai dicendo oggi? cosa stai vedendo tu lezzer? oh vabbè ho sempre giocato allo stesso modo che pugno era? quella era un'aggressione quella era un'aggressione quella era un'aggressione non sa è uno di quei giochi che esteticamente mi attira sempre però solo pvp non c'ho voglia io ho fatto una gran partita ma facciamoci un riposino dai ho fatto cagare mi hanno tamponato mi hanno tolto tutta la resistenza io all'ultimo mi sono cagato addosso è mancata solo un po' di precisione per far scendere la palla mi sto giocando molto più dietro oggi posteria più o meno non lo fanno neanche eccessivo buono buono cartesiano l'aster x c'è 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 sotto ma tia eh sono lontano ma non importa cridio non importa se pippa via portorico che fa? che fa? che era un'acrobazia? vado morda eh ti ho visto ma troppo tardi l'arbitro manda tutti negli spazi eh troppo tardi di tempo si perfetti beh corner sistemati la cosa del eh? del trailer lo tolto lo tolto lo tolto non guardare il trailer eh ah ragazzi che lavoro che fa oggi troppo si oggi anch'io sono sudendo neri sei fantastica con queste battute fresche magari è fresca così respiro un po' scatto via PEM PEM schulz castori ma come ho fatto amici? mi sei incastrato tra le palle che stupisnitica era siamo un po' chiusi aia grazie ridi uno grazie ridi uno che peste no il ventilatore non mi basta più mi da aria calda ma sono l'intercettor ah intercettor ah ah fermate Van Dyck è fuori Vostok ma che presa adesso appena fuori Vostok proprio giri l'angolo parca miseria oh questa è la partita dell'interceptor ma è bene cacatto dai cacatto mamma mia che lavoro via giù qui senti dalle palle Gulliver Gulliver ah che cazio no tiravo un calcio negli stinking c'è potevi in effetti tiravo un calcio negli stinking sarebbe stato gradevole all'offensiva l'offensiva era l'offensiva l'offensiva Dekato non era no c'è Van Dyck in attacco c'è anche Gullit da loro eh man ma se stiamo perdendo e non fate questi passaggi vai ragazzi ma i bot stanno facendo tutto da lì può crossare vai cacchio eh a querns no no Morelli dove essere eh mi sono perso il personaggio non lo trovavo qui le nostre in teoria no? no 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 cazzo si vuole qui l'ha buttata dammi la palla ho interceptors lo blocco vado in mezzo io che boppa ci speravo doveva andare un po' prima ma c'avevo la palla tra le gambe eh si mo tizgerard come ce ne ha le palle cubiche adesso cosa succederà? niente niente tranquilli alla fine è rimasto in piedi non c'è niente di più preoccuparsi ciuccialo ma che bello peccato che io è un giocatore eh ci mancherebbe ah si è alzato appena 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 il pen è sul il pen è sul il pen è sul marco qui sto là pensavo passasse eh respiro non farlo male ti addormenti di sera ti risvegli il magone marco magone che cazzo ho fatto anche farlo di prima ma i peni dei primi ce li aveva lui sapevo che ti fermavi ma lui è gigantesco eh la porta fino alla domina che figura di merda che ha fatto però ok l'uomo gigante no ma noi siamo noi siamo tutti quanti quello c'ha proprio l'autostrada deserta ai confini del danus ma che palle oh siamo partiti bene oh no abbiamo mai fatto più un'azione starnutisco e scago sempre anche la trovo una starneggia una una scagareggia mi allunga mi allunga mi allunga mi allunga deve essere un passaggio di petto quello scu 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 portier bravo marchigiani marco un momento eh non ci arrivo lì più brozz fisico muoio però ci arrivo vai uomorò subito occhio o cazzo per non ci arrivo aia una bisazza Alessandro ma di mezzo sempre ma pazzone ti pupa non ci passava più non lo devi farci nulla ho chiuso tutti i buchi che quelli dell'Einos che questo è irreversibile non lo si può girare purtroppo lui ma scusami ma scusami perché il mio giocatore ha deciso che dovevo prenderla dopo il rimbalzo andare fuori campo a prenderla pericolo corriamo per non andare l'avevo appena rapinato quasi la pistola proprio sadomaso non stiamo prendendo adesso questo è buono arriviamo arriviamo vai mogol mogol e battistuta mogol e battiscopa quanto è andata la palla ma che cazzo ma guarda che questa qui è un'ingiustizia ma che fanno ho capito cosa voleva far Luke ed era giustissimo non so perché la palla non c'era neanche un altro non c'era neanche un altro dici tu parca miseria che fanno? che fa? che fa? vabbè ma la morte è lì allora recupera un buon pallone tagli un pisello nelle gambe ostia cos? bravo cazzo sfiterina mi piace essere delicato con le esclamazioni ogni tanto oi boh mi piace che questo è il momento qui si può fare la storia carca miseria continua a incitare la spalla cazzo ho scritto Arcadia questo lo fermo io non mi faceva ridere ero già partito ero già partito per tagliare le gambe Marco truce e bandazzi vai di là lui si che si è vendicato l'ultima vai tira la pappa tira la pappa dai ma l'obiettivo va a farsi fottare anche oggi pink pink ahahahahahahaha nanananana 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 era Pink buona sera tu sia arrivato nel momento esatto della munizione di mezzo ma non è ancora finita la partita anche se siamo fuori tempo massimo all'urlo di pink andremo a perdere questa partita erano partiti incredibili poi abbiamo starcutito dal sedere ed è uscito delle pastiche l'olio di colza purtroppo si La cara miseria Andiamo dai Grazie Ari Sempre più alto su FIFA Questi volumi incredibili Io sto prendendo anche la scorsa volta Prendo voti buoni però non faccio voto A me mi si alza la reattività ma non è vero mai A chi ma grazie Grazie Siamo a fare un punto Sennò retrocediamo Una partita sola Allora ci sei? Sei pronto? Ma dov'è Valentino? Sono su italiano Ecco Marco vogliamo switcharci un'altra Non cambia niente E no così E che mi sembra stupido Perché abbiamo poi il piede diverso Ma scrivi bene bronco Perché io quando mi accentro tiro col destro Così tiro di sinistro Se vado sull'esterno Anche qua Ovvio Se tiri dall'esterno sbagli i piedi A prescindere Però Di solito mi accentro verso l'interno Non verso l'esterno Che omino devo prendere Quindi la punta Ok Proprio il punteruolo Devi fare il pivot Pivot? Il pivot Porta ci vado stasera Vuoi andare? Siamo un in meno Tanto saremo un in meno anche la prossima settimana Ok Corvo torna fra due No tu Io non la leggo la chat Va bene E' bene perché sono Soprattutto sono le signorine che sono odiose Cosa dicono amoro? Mi prendono per il culo Mi dicono Oh ca miseria Ma c'è è troppo Amorato l'alfabeto con le balle Giaccalù Chiamano così Non sono bronco sì Vector Certo Oggi non c'è il vostro Pippo Inzaghi No Oggi è al mare Ma in realtà Corvo Corvo è tutt'altro Pippo Inzaghi in realtà Sì sì ma proprio da un'altra parte Ma proprio Completamente l'opposto Pippa tutt'altro Ma non è Ma non è Ibra forse un po' troppo Lewandowski Lewandowski Sì Lewandowski Mi piacciono queste maglie Occhio muolo bravo Pistola di dietro Che comisione Come una lacina Quella nie Oh tre stavolta. Pallottole marroni, le pallottole de mierda. Una non c'è. Eh vabbè, allora dai cazzo Ork. Ma Rippo! Scusami Valentino, sono ben tranquillo, vado io largo al Ork. Dietro Marco, dietro, ah bravo, dietro colpivo. Ho sperato nel calcio d'angolo. Ho cercato di farti la spuendas, vado via. Invece non hai sass. No, Pietro non c'era. Pietro buco. Ma scusa, non lo sbatte fuori quello là che ha. Non lo sbatte e basta. Tanto comunque gli rimane l'uomino agli altri che deve essere comunque forte. L'uomino all'aglio, vai! Non ce la fai, mi sa. Vai! La maglia della new team. A me piace molto la maglia del PSG, tra l'altro, quella che c'ha l'oro. Ah, sei lì, Marco? Non ho capito perché mi hai chiamato, Vale. Eh, ce l'avevi vicino alla palla. Se era per la palla, non ce l'avevo vicino. Cioè, sì, ma non l'ha preso. Un motorino, oh, arriva. Questa volta non è mio, ragazzi. Questa è una merda. Questa è una merda. Cazzarola, cazzarola. Bravo, le piede di gomma. Pino. Ce la fai, ce la fai, Korn. No, non è vero. Sì. Mai nella vita, proprio. Mai, mai, mai. Rudeolfo. Rudeo. Rudeolfo. Il mio amico pieno di peli. È armeno. Rudeolfo. Sì, sì, pieno di armi a casa. Stai zitto, bastardo. Mettiti questi meloni in mano. Franco Califano. Un saluto. No, voglio mettermi lì nel mano. Arrivo a supporto del tuo umore. Vai, vai, vai in mezzo. Arriviamo a su posta. Arriviamo a su posta. Nella facecam. Che cacca. Potevo piazzarla, ma ho paura che come al solito mi tirassero due botte e partiamo via. Noi lo salutiamo, ma dall'alto non ci risponde lui. È l'ultimo cielo. È califano. Sì, dal suo califato. Cacchetta. Nonne. Destiana. Avevo fatto la biscia lì. Dove la palla? Là. Eh, mi sa che è più veloce Luke ha d'occhio. Brava. Cioè, non Luke, l'altro era più veloce. Luke era per chiamarlo. Bello. Che stronzo. Brambilla. Che topo, che gira. Come il cognome è stronzo Brambilla? Questo nonzo Brambilla, sì. Toxic. Ma che fanno. Questa invece era Britney Spears. Che bellezza di schifo che ho sentito, eh, ragazzi. Hai sentito? È una cosa di Toxic. Fa ripartire i suoi. Mi sa che? Mi sa che? Mi sa che? Ma che schifo! Ma che schifo! Potta 피ca… Le per… Meperlizia! Cazzola! Mamma mia! Marpion's! Era veramente dura. Però bravo per l'idea. Forminica. Ha fumicato! Per la pace. Perché dovrebbe fumicarsi per la pace Questa tanca Perché mi sei stoppato la pippa Pino, voglio un uomo in tanga E' stato un'azione di fatto E' nostra E' nostra Dai, perché no Pensavo peggio E' venuta fuori anche una cosa più o meno Similare Golfu, ha un'azione vera Vai, suona il grazzo, Marco Bravo, fagli sentire il lupo Casal Pusterlengo Piero di cicatrici Mamma mia, ragazzi La violenza fisica Mamma mia Ci ho creduto fino alla fine Ci ho creduto fino alla fine E' tutto attaccato Una rapina proprio Grazie, grazie, grazie Grazie, grazie È dedicato però Mi spiace A te, alla tua lucente armonia Sei in mensaglia No, me l'ha dedicato Non possiamo dedicarlo anche a lui Cacchio, non le facciamo queste cazzate Sono qui, Luke Se hai bisogno della mia presenza Oh Come disse Ciampi Bestia Mi pare Beh, l'avrà detto una volta Mario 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 Luolo Detto Mario Luolo Ah, non se l'aspettava Eh, che pezzo Eh, ratollo Ma che schizzo Eh, lì era meglio se la passavi sull'esterno Eh, ma pensavo facessi una rovesciata o qualcosa del genere Non ho che la stupasse Vado in mezzo Dietro, dietro Electrocentro Piatini Oh, che buttato Fermate Brambilla Ah, la consegnata di avversari Sì, bisogna di due sacocchi Datemi di Ma ci siamo Ah no, ahia, che dolore Il buco, fagli sentire il buco Oh, porca miseria Marco, come facciamo Ahia, era difficile, era difficile Ho visto che mi hai cercato Ma Vabbè, davvero Davvero, davvero Davvero, davvero Davvero, davvero Davvero, davvero Davvero, davvero Davvero, davvero davvero Oh, mi manca giurato Come ti permetti Ottima la chiusura Fermatio Ah, sick Tra il vento tempestivo Del difensore che tracetta il passaggio Bravo Un simoleon per i tuoi pensieri Cosa fa? Certo, certo Cosa fa? Oh Ok Vezo, sei troppo vicino Ok Ora vediamo Come si cosparge La mozzarella Sulla pizza Vai Marco Mio padre ruta Allora, le re Devi accettare fondamentale Il difensore che salva la porta Ebbene Cosa rinde? Eh, effettivamente Se a lui fa piacere Sarà copitato Sarà copitato Il vino È pericolo Cacca, pupù E non ci sei più Pista Pista Acustizia Cacca Cacca E' pericolo E' pericolo E' pericolo Voglio tirare Non tiro da un sacco Vai, vai Io vado a prenderla all'esterno Ah, ok Che gigante è Marco? Era quasi un assist Sì, installa Incoraggiamola Ributtala Fributtala No, no Dove che andare col piedon Eh, ho fatto il tiro A prescindere Non ho primo fatto Eh, lo so Decide Eddie Io bevo un'altra goccia d'acqua Invece è alcolica Sì, ne abbiamo fatte due Ne abbiamo vinte tre E questa è la seconda? Certo Mi scompongo La prima l'abbiamo persa Come i disgraziati di merda Non è, no Mi spiace Sivori Bravissimo Caccato Eh, io volevo passare indietro E' aggancio Ma ha fatto un po' quello che vuole No, no, no Ma l'arbitro che si aggancia Si annida Ok Cazzo Tira Bravo Postone Ma non è possibile Che non è entrato neanche questo Fai, fai, fai con le dita No Almeno stiamo costruenti Siamo dei piccoli lego Ma tu come vi controlli i piedi? Eh Che storia Tirting Tiro di mazzale Mamma mia Avevo fatto anche un movimento decente Stanno facendo respirare gli avversari Vedremo Puff No, pof, pof Così tondo che farà Bene Mamma mia Che tiro completamente non realistico Ti sta bene Ti sta bene Perlo Tira da vado Bravo Svale Valentino Sbucci Post it Per attaccarli Dico L'abbiamo fatto Guarda che quasi quasi Oh, li abbiamo bombardati di Schultz Questa sera Sì Guarda che hai fatto assist Eh, ho fatto un gol E un assist mi sa di no Ah beh Quando hai trattato Ho trattato io No, mi sa che non ero io Non mi ricordo ragazzi Controlleremo la live Ma non credo Credo di aver fatto solo il gol Ho fatto Ho fatto passaggi Che portavano ad assist Quello sì Come tutte le altre live Che sto facendo Ma non pensavo ad Stavo facendo il mediano Mi sono accorto Che il zitto Non era nel più salto d'alto Un raviolone Di carne Che fantastico uomo però Non è yuk Mi sei fatto largo io Vai tostala Ma beh Ragazzi Questa è un assist Come si deve Questo è pulito pulito Bravo Farul Bravo Farul Li paghiamo C'è quasi da sognare qui Sì Moro Mi hai fatto indurire Mi spoglio Io non riesco Cioè Gli esiti tutti tirati Vedivamente anche io Ho già vinto Di trovare ancora giocatori Su Pro Club E tra l'altro Le trovo anche in fretta oggi Ma ci sta Tra l'altro ragazzi Le notizie che stanno uscendo Del prossimo FIFA Sono tutte positive Quindi aspettatevi In colato Quindi un funzionista In server Esatto Aspettatevi qualcosa Che non funziona Non è riatissima Tutte belle le notizie Che stanno uscite Di FIFA Di Pro Club Di Ultimate Team E tutto Però il gioco Sicuramente Nasconde una grossa Paura Un grosso dokey Un altro molto ha paura Ma che Era per Luke Era Non so perché Era veramente Un pallonello Grande Appena appena Tra l'altro L'avevo toccato Palla riconseriata Mino Mino D'Azimo Vagli Fagli vedere La struata Arbun Che ti pare Si E' un pallone E' una mongolfiera No E' una fissima Ma No Nel senso Nel senso Non per forza Di qualcuno Non per forza Nel qualcuno Dello specifico In generale Nel senso Certo Non è che Di qualcuno Di una mamma No Ma che cazzo Ma che come faccio Effettivamente Poteva sembrare Adesso Ai prossimi subscriber Regaleremo Ufficialmente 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 Potamendi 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 Mi raccomando Mi raccomando Mi responsabilità Mi diprendo Bravo Fatti Dare nell'ano Quindi Se voi Sub Volete Una Un toserba Moro Che vi falli Capezzo Pistale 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 Cosa abbiamo detto Tutti qua Potamendi Potamendi E qui E qui E qui Eccolo Eccolo Tiago Silveon No se volete un toserba Tiago Silveon Non ci abbiamo mai pensato È perfetto Resubbatevi con Amazon Prime O Non è più Amazon E' vero Con Prime No beh Comunque Amazon Prime è genito Rinnovate la sub con Prime Avete la possibilità di vincere Un toserba Per i peli pubblici Siamo a Berlina Siamo a Berlina Siamo a Berlina Arriviamo all'interno Valentino di carne Un caffè con humor Un caffè con humor No un sicario Sicada Ma allora No era per Luke Era per Luke In fascia Ai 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 Il piede Era per Luke il passaggio Non so perché l'ha dato niente Avrò sbagliato È proprio marchiato i termosifoni Questa cosa erba Per i peli pubblici È marchiato i termosifoni Ci abbiamo sputtato sopra Quando ti fai i peli ti rimane Il caffè trattato La sieppe a forma di termosifoni Vai Santino Era proprio il spettacolo È andando dove era corno Perché mi ha detto Guarda Luke Sugarfree Ma io dove sono? Guardate ho il bus Era per te ma l'ha fatto a più Va bene, va beh Un buon intervento difensivo Dove essere anche per nuker Sale E poi Il giocatore Che ricetta A meno ma rimaniamo in divisione 6 Guarda Moro Ma che fico Ci arrivi Popcorn Prodotti con le sconeggie POM Piccolo Dipinto di blu Grattino Elettro Santro Avrei proprio voglia di un bicchiere di San Giovese Ma sei sardo Che bosta Aliezer Eh dai Era da un po' che non facevo l'espressione Marco Oh Leo Mia che fatica Era da un po' che non venivo in spiù Arrivo Ah cato Diciamo fesseria Aliezer Io non ci credo Secondo me non è vero No sì Dai Moro Fidilo Maggiore i borlotti Che scorreggio Maggiore i borlotti Che scorreggio Maggiore i dal culo Scorreggio Marco Col mulo Caccato Ma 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 dai Mi vergogno di essere italiano In questo momento Ma tu sei veramente Il capocantiero degli stronzi Mi vergogno di essere uno streamer Oh però È andata bene Non far cadere la cacca in testa Mi sono rimasti Con 8 Traduzione Total Demoliti 13 tiri in portal Di reattività confermo Che è sempre All'86 Io 88 Non potrò mai salire Sono qua all'inizio Saga 88 Giocando solo in live È il massimo Che sport Mi sono rotto le mani Solo in live Saga il massimo Che poi non gioco Partita successiva Dovevo fare il portiere Però Ok quella dopo L'anno prossimo Faccio Voglio farlo arrivare Il 95 Il mio giocatore Sì Ma l'anno prossimo Pro club su foot No? Su volta al massimo No Era cop In Sì ma No Ma a parte il fatto Che c'è veramente Quella specie di pro club Ma su volta Come retards fc Ma che c'è scritto così Beh sicuramente Qualche problema Lo hanno Per scrivere Per chiamarsi così Quindi Ma è il nome di un re E che non c'è Stava da sparsi Che gol era Questo qui ragazzi Che piede abbiamo Questa sera Più del solito Peccato che sarà Solo la versione Oltgen Hai le scarpe più grandi Oggi siamo perfetti Hai le scarpe più grosse Sì ho il 46 Infatti ogni tiro Mi parte via la scarpe Peccato a punto Che sarà la versione Oltgen Tanto non cambierà Un cazzo Eh vabbè Però Ma come grafica No La briscolina L'hanno detto Giaca E che resto Il resto dovrebbe Dovrebbero esserci Parecchie novità Eh però No su PC No non è vero Quelle che hanno detto Ci saranno anche su PC Però non sarà Una versione La grafica Cambierà La grafica Sarà meglio su console Magari cambierò anche altro Le novità Le novità che hanno detto Ci saranno anche su PC Grazie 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 No Corvo Va fanculo Anzi Secondo me a livello di gameplay Non è vero Ci saranno queste grandi differenze No sarà solo di grafica Secondo me Anche per me Ma non è vero Ma non è vero Se old gen e next gen possono giocare assieme No Ci saranno Cambio di gameplay Per forza Possono giocare assieme Non penso Non c'è il crossplay No non c'è il crossplay Ah non penso neanche Però c'hanno solo il mercato foot unico Il calcio non è possibile Ma se usa Ma prima mia ragazzi Non è possibile Io mi sono anche allontanato Perché sono già due Se vado do solo fastidio Comunque lì Se vuoi premete i due grilletti E' andato lo stesso Visto nella replay Non so perché Però me l'ho staccato Potete tirare Spegniamo il gioco Ok Diventa Tekken No mi si è spento un prend No Arrivo Hai premuto la La combinazione Questa dove è andato Perché ha fatto quel lavoro Ok mi si è ripreso Stavo per fare la roba più bella della terra E si è intricato da solo Ma cosa ho visto Nuke Calaio Ma di cosa si è parlando Napoli 2005 Bravo Dargi No Non ha palla inculata Non ha palla veramente inculata Questi Secondo me sono cheater Quei gioco Mi pareva anche a me Sicuramente Guarda spumone Veramente Gradirei Nera per Moro Ma che vale Uno spumone Dai Pitto Che fa Non l'ho fatto in tempo La gamba era partita Sì però se ci mette sei anni per stopparla I pet Ma è Rischiatissimo Mamma mia I riberichi che ho visto Che il linee Siamo più piccolo E diversamente colorato Brava Guarda Com'è il quale di controllo Se una palla La pollo Il quale di controllo Gekko Pilli si va E poi Otto Non vi menate Tira Che merda Sembrava un tiro molto più bello quando è partito Non so Per forza Secondo me è cheater Risolve lui Bravo Bravo Braulio Ostia Mario Eh perché eri lì Lo data là Caraggia Ma questo quanto è piccolo È un omino in miniatura Ho lasciato la palla e scomparsa Bravo Mi complimento Grazie Ahia Ma che fa Ma che fa È stata veramente un'operazione chirurgica questa È nel mio retto Sì Ossesso palla per gli avversari Neffa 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 Anche un po' Neck Però Censurato Se lo dicesse con la La parola con la N Sì Neck infatti La N è Neck Sì sì Senso po' Neck Oh Oh Stacco Dei fare avanti e indietro No no Amoro Voglio una ciambella Ok Giù L'iziotto Giù Su l'esprudenza L'iziotto Cosa dico Arrivo Corna S'è andato troppo avanti Hai fatto un passo di troppo Eh È andata bene Guarda Perché non l'hai data prima E tira Mamma mia Mamma mia Porca miseria Corna È stata veramente complicata per niente questa azione Si va a infilare Che paura E avevo paura che ci sia il portiere E ma così inferrenato tutto quello che stavano facendo E' inferrenato E' pasta Perché lì si è uscito il portiere e la prendeva il passaggio Ma non se me la davi subito O a me o a vano Non riuscivo C'era un giocatore di meds Ma non è vero È data Pino Si è vero ma passava Intervento deciso E questo è un pugno Corna Dimmi Corna Punto Cazzo eh Perdono palla banalmente Mamma mia Ma ha tagliato la strada Mi ero già visto infortunato io Via zera arrivo No perché Via zera Scambiamocela anche io e te Che siamo fichi No ok Però ho visto Morra che stava andando Poi si è fermato Eh ma c'era No c'era quello nel mezzo Io ho continuato ad andare Ma Mi fermo qua che vedo questo che parte Lo sapevo che andava da lui Eh maia Sempre Quattro anni E no quando Cinquemila metri quadri Per sto parlo Dove va la parola Cacchio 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 veri veri ma Carne di cacchio Sta aperta Zabetta È anche un giunto Di zabetta Zabetta certo Via Che cazzo Mi fanno il giorno in fuoco Questi Ma che ho fatto Scusate Come ho fatto Arrivare lì Quel giocatore Eh Era dritto a te Eh ho capito Ho fatto la roba Per andare a sinistra Vorrebbe andare via Il giocatore Non è che mi segue Ha fatto un gioco di magambe Veramente terribile Ma non ci soffermiamo Ottimo Marco Giorgio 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 Quasi tripletta Oggi Che non è tripletta Ma sono tre gol Ehm Sicuramente Neudo che sia Arende Cross verso il centro Dell'area L'azione Però non troppo bravo Certamente Certo La passa a questo Invece la passa da dietro Perché ha visto Con l'occhio lungo Con l'occhio marpiore Non poteva fare Altrimenti Con l'occhio marpiore Sarebbero costati poco Troppo Vadovo dire I Tani Con l'ostrica Eh niente Bravo Qui difensore Gattana Voli Avrei fatto il cucchiaio No Ma non avrei pensato In tempo Per fargli il cucchiaio Quindi niente Ah scusate Ve la stavo rimettendo in mezzo Però eravate già andati via Che pugno Scusa La guerra Scusa Ma non lo vedo Grazie Che l'erro Non me l'aspettavo Ho qui il salio Fetchingham Molto bene Molto male E appunto Fiat Dove vai Dove vai Ma che hai fatto Che paura Tanto no Finisce Ah che bello La situa di grazia è fortissima E quindi dove quando alla fine È Alle sette e mezza In piazza Ferdinando Napoli A Scampina Lilithium Grazie mille Grazie Bravo Che è sempre Lilithun Non è neanche questo Lilithun Ok E cosa ho detto poco fa Lilithun Ma che dice Moro Ma forse ha bevuto Un po' di san patrignano Tutto il carcere La comunità Non è un carro La comunità La comunità La comunità La comunità La comunità Vado di qua E non ho preso la palla Non è mica colpa loro Se si drogano Marco Sarà colpa mia Non so Mi ha rimesso male il piede Una volta Cabra È Lilithun Perché mi piace proprio come nome Ma guarda lì Però con la I Io sono predisposto A scorreggiare A scorreggiare Sì Dai ragazzi È il momento Di tirare Fiori Ho Sang Dai Mamma mia Ho Sang Cazzuola di pelle Ma che fai Troppi Banzetti Eh Un arco Gli ho dato Ma non è arrivato Il palon Il balon Il balonfesto Sbattimi Sono una trattaruga Ma basta Calaioma Non è possibile Tra l'altro amici L'anno prossimo Saranno personalizzabili Tutti i nomi dei bot Vado al centro Sì È una roba incredibile Ma nel pro club Sì Quindi aggiornano il pro club Sì Li mettono Marco Che caduta hai fatto Non lo so Ma sono rimasto lì A quanto pare Cino Paoli È vero Marco può avere Zuppa di culo In campo Sì Dai bot possiamo mettere Zuppa di culo Possiamo mettere Galeazzi Possiamo mettere Cistifellea Oppure no Come ci gira Oppure possiamo mettere I vecchi giocatori No Abbiamo fotte I giocatori Pokémon Ah possiamo Sylveon L'Umeron Lucario La Marulucano La Marulucano Voglio il mentos La Marulucario La versione Pokémon Della Eh Cazzo Work In porta possiamo mettere Coso Scorrupio Bravissimo Perché l'ho presa io Ma lui mi ha ribaltato A me Ho capito Ma com'è possibile Questa cosa Mi grabbano Come su Fall Guys Osteria 8 time champions 8 Sì Non eri 7 Mi sono perso No vinte 2 years Sicuro Vabbè ma For in live non vale Sì No For in live Due ne ho vinte No Sono in live Sono 5 volte Campione Poi 3 for in live In realtà vale anche For in live Io non sono mai riuscito Né in live Né for in live Anche perché In live non l'ho mai fatta Peccato non ci sia Cioè ci sono solo Le corone Per contare le vittorie Però non c'è Una statistica Delle vittorie Vai Cazzo tira Brava E guarda che Sincronismo di Venere Cosa Mi esce fuori sempre Ma lo venezolano Era scifo Non lo so L'altra volta lo faceva con Davide Adesso lo sta facendo con me Bravi ragazzi Origin ormai Sta andando a Il bacino tira bene Il mio Con il destro Era schifo Eravamo 23 Fabrizio e Federico Corno lo so che non sapevate rispondere Ho fatto Ma non avevo detto niente Il pallone è uscito Si ripartirà con noi Ma io ti capisco Ma Corno Ma tu stasera sei su di essere Sì Ma che sfoglio Poi ho detto giovedì Formula 1 No non è vero Ah davvero? Eh sì Adesso lo sai Ok bene Sono anche libero Dove dì Perfetto Ma che moro fammi vedere il pube E che da poco non lo facciamo Guardami la wallera Si Colpire da lì Ma No ma io volevo agli Ezzar Ma perché non avevo fatto lungo sul secondo muro C'è ero guarda Eh ma guarda Ma che guarda Non è che posso guardare dappertutto Ero talmente concentrato Ma non è fallo mai Ecco infatti Perché è caduto veramente Con un sacco di patate Ma io lo volevo dare dietro agli Ezzar E ce non è successo niente Non è successo niente No è tutto a posto ragazzi Prenolo Prenolo Che fate? Marco tiralo Non se lo aspettava Cartone di lattice Ovviamente la maledizione di Marco Madia Ragazzi eh L'abbiamo già detto È agosto TTT non si può fare TTT non si farà probabilmente tutto il mese Li prenderemo a settembre Probabilmente Ma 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 Per questo che pir Le nuove disposizioni Ma sì Ma sì Ma si Stanno il mio buco del culo Buongiorno Poi come fai a defecare? Esplodo dopo Marco Di nero Beh dipende come mangi No Vector no Eh dipende come mangi Cosa dipende? Eh beh Se esplodi di nero Di marrone Di verde Dipende Ah Colore Vabbè ma io ho Un colore vale l'altro Marco Ma siamo veramente troppo vicini ragazzi Cartellina Esatto Avevo visto solo che Forse ho fatto un po' troppo forte Il cross Eh vabbè ragazzi Ma il portiere è morto ragazzi Io non lo so Come mai ci sono sti pertugi Amici Disinstalliamo Perché Perché i botti non sono conammabili Ma dove va il portiere? Ma è morto veramente? Te l'ho detto Di che storia Troppo alti Risultato adesso Sul 4 a 2 Siamo entrati Nell'ultimo quarto d'ora Eh 4 a 2 E bahanculo 4 a 2 Ottima la verticalizzazione E c'è la conclusione Dove sta mandando la palla A te Andiamo zio Non ce la fai Dagli una palla Mi prende i piedi E li riprendono pure Tiè Ormai sono disappuntito In questa partita Ehi ehi Moro Marco Eh L'ho data veramente appena mi è arrivata Ma guarda tutta la pirouette purtroppo Ma è fuori gioco questo tantissimo Spirelli eh Perché tutto va Oh Ma questo non c'era proprio il pallone Era una fantasia in quel momento Ma quanto è duro lui È Ronaldo È la cosa di Ronaldo Ma tiratevi un calcio in mezzo legato Mambe per favore Da dietro Da dietro Vabbè PEM Da dietro Non mi seguire Questo uomo con i capelli veramente anziani Ma non mi ha neanche ammuntato Ah si mi ha ammuntato Si ti ha ammuntato Vado sotto E io rifaccio eh Appena piglio tuo becco Ostia quello non è tanto sotto Palla in pallo laterale Bravo qui il difensore Che legge bene Questo pallone Si chiuso Eh stavo abbrumando A darla Fissa Bravi Il pallone Di pelle Eri un po' in fuorigioco No no Ma era buona Questo era un pezzo di mezzo È uscito un tiro all'alentatore purtroppo Ma dove è andata la palla? Cioè dove è andato Lieta Ma anche la palla Non avevo capito Non avevo capito Visto male da Trappeggio Bravi ragazzi bravi Grazie mille Grazie mille Britannia Il comandante Le luce tra l'altro No sempre Eh 4 minuti Non credo di poter fare di più di così Penso io ragazzi se lo stoppo mi date un premio No Ah no Non posso Ora No Ma dai solo perché siamo stupidi Ma mi sembrava fuorigioco Ma mi sembrava fuorigioco I pali I fuorigiochi che non ci sono Mi sembrava veramente regolare quello lì C'era segnalazione Saranno 3 minuti di recupero Dai dai dagliela Eh è un po' tardi Ma ho tirato Ma guarda che questo è un botta Ho premuto tutti i due i tasti per sbaglio Eravamo in 25 Eh mi sono incastrato il di tonne Non ti preoccupate Ta Veloce veloce Ti pimpo Eh Tutti le Come lo stagno No dai Che brutta bestia la malattia Eh sì Questa è proprio una partita del cazzo Io vado a giocare mentre fumo Ma chi è che su TS è all'immagine di Raffaella Carracosta Eh la Roby Ah ecco perché mi è comparsa adesso Su Raffaella Carracosta Bellissimo Su TS di fianco Coro Wender in porta? No no andiamo veloci Che non c'è tempo da perdere ragazzi E da portare Ti scambi Ti accambi Ti accambi Luca Sei per me E E E Basinga Lezzar mi sposi? Vedi Basinga chiede se può sposare Lezzar Adesso gli rispondi però Almeno una cena prima Scusa Non c'è neanche Una cena e poi ti sposi Scusa Cosa sto sentendo io Almeno una cena Minimo almeno Chi paga però? Lui o lei? Sicuramente un sessista Eh No Non possono pagare metà e metà? Ma poi ci deve essere per forza un lui o una lei? Un sciopero del metà al metà? Certamente no Infatti io chiedevo chi paga lui o lei La garanteria può arrivare da entrambi lati Ma è perché Corno diceva chi paga lui Nel senso di Lezzar O lei E stava dando Del lei E una persona che non conosce Ah del lei è una persona che non conosce Bravo Per quello Bravo Bella con la maglia Jordan La gialla è veramente brutta Guarda che sono maestro E la gialla anche a me non fa impazzire troppo Ti dice? Cioè come colore Mi piace il giallo fosforescente Ma non quel giallo E ben educato L'ultimo anno è quella del Borussia? No Sì è bellissima quella del Borussia Veramente troppo bella Che voglio quella Basinga altri 6 euro Che si interviene con me E l'ordito nel c***o Pago io Lezzar 6 euro Paga lui Intanto il matrimonio O la cena No perché magari doni ancora E pian piano ce lo paga Adesso mi scaccolo con un cacciavite Così la viti bene dentro Certo Cappi Capparossoli Acciughe al nero di griglia Posti Che bello A nero di griglia Mi sa che è un po' cancerogeno Per rumore I tuoi piedi sono andati troppo veloci Buono qui Recupera una parte della difesa Molumbo Canna amare Pippo duro Cacchio Ah scusami Stavo risistemando per ridartela Ma ha fatto troppi di rigori Si vede Pagliato Ma pipicchiano O la pipì Allora Sdank Grazie Basilia Per te Moro Sette euro per Moro Perché sono morto di fame No questo non c'è bisogno che rispondi Mi fido Mi fido No diciamo di sì Poi mi sento troppo da cattone di merda veramente Andiamo a foto Io rego la candela E dico buonasera ovviamente Perché È il tuo ruolo Tu sei un testa di cacchio Ci sta Il puttano Invece Era bello Guarda sono da solissimo Se viene Il giro dei 6-7 euro Per lo pulito pulito Era troppo Ma cazzo E vada più lunga Devi scavalcare Eh Devi scavalcare Eh ma non si esagero Poi vado dall'altra parte Si prendo la rimesa loro Grazie furx No ma devi andare lì Devi andare lì oltre Perché A me è Furchè Va bene Chiameremo Furchè Pippo duro Eh scusami E mi stavo Mendoci altro Perché non c'era più nessuno lì Eri solo solo Ma che palle Ma che tiro era Non c'era per nessuno Ma veramente ho spartan kick Ti ho visto Ma che pavolo Ma riproviamo Marta scavalca Ma il tiro Quass Aspetta Aspetta Adivo eh Vai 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 In fondo alla rete E vai Ah no Potevi anche stoppare Potevi stoppare lì Eh perché di solito Non te l'aspetti mai Che sei da solo Completamente In quella situazione In chat dicevano sempre Tra sei e sette Quindi ho deciso Cambiare il numero Va bene Va bene Ah che sei veramente Però psicolabile Bazinga Vado al centro Non lo so Buono Caccao Vado al centro Si è andato di snaghi Grazie Fashion bow Ok grazie mille Bazinga Grazie mille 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 Siamo arrivati Siamo arrivati in quel famoso momento Delle donazioni di FIFA Si Oh ma questo C'ha gli scarpini fluo Fateli Cioè dovreste vederli Vado di qui Maurizio Fassbender Vado Taglio Tieni Mario Caccaetta Mi hanno spinto prima che potessi saltare Vai Tieni Pittorius Eh Cipo Devo darla a Luke tra l'altro Ho visto dopo Eh ma come facevo Guardavo qualcuno che li prenderò Veramente il meme della ragazza in mezzo al tavolo Che è un divano Che ha capito ha capito Che è un divano sempre Non mi ricordo come si chiama Ho detto tavolo Fai per te Poi per te Poi per te Paper please Cattarvo Io mi Dugio vicino No vai te Ma roba Vado in mezzo No Vestia Cattarito E vabbè Gasperini Ma chi è il palio Era un cane Ho detto chi è che urla fuori casa mia Era un cane che si era strozzato E ha fatto Ah ah No ero io Era male No Quello l'ho sentito Ma Ti sta bene Però No Vabbè ragazzi Vado io Vado io E mi picchia Mi picchia Marco Eh ma perché una volta che va sul pallone Va sul pallone Ma tu guarda Ma tu guarda Siamo andati veramente tutti e tre E vado ma a me li andavi in automatico Eh ma anche Ma tutti Se vai vicino al pallone Ti vai in automatico No Non è vero A me è andato È stato mezz'ora attaccato al pallone Quindi non è vero Oh buono Castor il post-it Ma manchia Ma manchia Ma la blocca La blocca Oh Allora A prima vista E anche a primo tatto Ti giuro che mi ha preso la palla da 20 km E sono arrivato sul pallone Infatti io non sono anche questa discriminazione dei sensi Io voglio l'amore a prima udito No Sì Bravo Moro All'interessante dello spazio Capritira Bastardo Mamma mia Siamo ammazzando tutti i loro difensori Piano piano moriranno L'ultima donazione è per dirvi che vi voglio bene E no Moro non penso tu sia un morto di fame Grazie Bazinga Grazie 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 che non pensi che sono un morto di fame In realtà lo sono però Tirami via Vado al massimo Vado con fedele No c'è palla lasagna Strunz Tastire Napoletano Ho messo il piedino Ho messo il piedino Ho messo il piedino Ho messo il piedino Cammare Niente due volte che faccio il passaggio per il gol E prendete palo Incredibile Non mi voglio andare il secondo assist Tira pesta Niente Va bene Sto provando Bravo Vale Sei molto duro Un bel colpo di festa Sì Precedente Vantaggio sfumato Intervetto tempestivo del difensore Che poi dopo non facciamo il piedino Cos'è? Non ho visto i detti difensori Ho visto deciso Certo Ho visto che c'era un'altra murra di gente Palla piena ma va bene Che segna il calcio di punizione Titanic Qua sono io Vado via Perché sono in difesa? No per c***o Sono fuorigioco No per c***o È vero Già andato per il cross di prima Purtroppo Non si chiama Latte Sarà Latte no? Giocatore Latte No C'è Mbappé No no Latte Non è regalato Beh beh Adesso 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 Finisce 0 a 0 Da Marco Finisce 0 a 0 0 Senti questi cani come cantano Ballano Come canano Come canano Come canano Stasera Eh si Posso fare anche il correre della maglia Nero azzurro Bravo Adesso lo sai C'è Lukaku Lautaro Eh certo Tutti da rango Sono quelli sono dell'inter Stratto Eh vabbè ragazzi Ma non può non essere fallo però Oh minchia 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 Eh ma c'è quello bastardo De nuovo Ma come poteva non essere fallo Quello lì Eh no Vai Gli è zola di testa Eh si è fatto bene Sto cercando in tutti i modi Di prendere la seconda palla 5 giocatori dell'Atalanta No Lasagna No Uno è facile Moro Eh no È una vulgarità L'hai anche nominato prima Fanculo No È una vulgarità scusa Eh uno l'abbiamo detto prima Anche se io non ci credo Che dell'Atalanta Ma no Con la zetta Zennigà Zapata Bravo Vabbè uno lo dico io Si sborra Papu Gomez Moro Eh? Papu Gomez Bravo Non l'ha già razzato però Eh ma capito Ma sono streamer Mi viene automatico Ho rotto detto il cognome Visto Eh Ma non si chiama Con nome Se si sborra Che è dell'Atalanta Se si sborra Ah quello era È dell'Atalanta lui È anche forte secondo me Solo che ha avuto poco spazio No forte non lo conosco Ehm Vado a rinforzare Vado a rinforzare Ma forse per me per vera questo bombardone Mamma mia Vado a rinforzare Wallas E poi Luth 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 Che dice Bazinga Nei tre ore e cinquanta Grazie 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 a Wallas Per i due mesi Benturlé Benturlé Gullit Gullit quello dell'Atalanta Giuseppino moro Non me lo dici Chi? Giuseppino mio Stavo premendo il tiro Veramente I live penso Hanno sentito Premere quel tasto L'ho rotto Non so Mezzo Veramente non ho idea Che mi cazzo Ah è vero In Culu è nell'Atalanta? No Allora mi dite le cazzate 5 euro di mancia Ah mette il cazzo in Culu Bazinga dice Chi mi chiama? Ciao vedi Grazie Bazinga Chi mi chiama? E allora Mi distraetemi Mi distrae Grazie Bazinga Si Si Pozzuoli Molto bravo Molto bravo Niente ragazzi Non ce la può Siete cinque tutti nello stesso metro E faccio cagare allora C'ero io largo Quanto giù Fatto veramente mia califa mezz'ora La mia califa? Marco Marco Lenzar Tira questa guanda Marco dietro Dietro E orca vacca Orghe Lorenzo Eh si Efficace qui la pressione Riconquistano palla È in buona posizione Tira porca verda Ma Non c'è verso Non c'è verso Non c'è verso Era veramente bella Conclusione che non è uscita di molto Sopra la traversa Cacca miseria Cacca miseria Cacca miseria Ma è allora Adesso non posso più neanche parlare a riduzioni Quasi come un gol Bravissimo Luke Non tirare Non fare le pippe Non era una finta la seconda Voglio provare Mark E partito il dito Eh non lo so Non lo so Eh aspetta fammi andare via Porca basta Un po' pinto Eh no Era troppo sul difensore Cacca miseria Sono due volte che vado lì E prendo vale perfetto in testa Dovremmo riprovarci Lo avete sentito bene Però eh Sì ho sentito Donne Tutto I mercati Ma che avevo capito Erano lì Eh lo so che eri lì Ma infatti pensavo che L'intervento efficace È tirata agli 80 Avevo capito Agli 80 Sì sì Agli anni 80 Andava così veloce Che era Ma non è possibile Mi ha trapassato ragazzi Mi ha trappanato Era un tempo verbale Non sono mai arrivati Nell'area Questi infami di merda Mi ha preso a me Perché Corri corri Portami subito Può riceverne Eh Caccamo Eh Annao Grazie Annao Grazie mille Saluta Grazie a tutta compagnia Grazie a voi Grazie mille Grazie mille caro Grazie mille e quattro mesi Dai Quanto è l'area Non sono mai Entra Quanto è l'area Non sono mai Ma ero io Ero tra l'altro Quando avevo ancora i capelli Ero un bel ragazzo Ma sono invecchiazza ragazzi Non ho più la pill La pill Ah e questo è per me Grazie Vado di qua Va bene Non ci vado Eh Trovamo in un fatto Ma tranquilli E ancora Parca miseria Dai Dai che non Un pappagallo dietro Eh Mamma mia Chi è? La mamma di Bazinga Mi ho strappato di mano La carta di credito Sentirete i miei avvocati Va bene La palletta Però grazie per i soldi Chi può fare il refund? No È niente È illegale No No è vero Guarda che mi va sul pallone Però hanno rifondato 20.000 dollari A una mamma Che il figlio ha Sposo tutti Per donarli su Twitch Vabbè da Da punire Che cazzo dai La carta di credito Arriviamo Molto lento Per le scene su Fortnite Anche per quello Qua Tastino Oh E vaffanculo E vala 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 Sotomayor Einstein Champion Ovviamente poi il gol Viene non dal mio assist In tutta la partita Faccio passaggi per segnare Ma Zynga Sono un adulto Indipendente Ma Sono un adulto Indipendente È una chiacchierata Fra loro due Stanno parlando Cazzo di carne Eh beh sì Scusate la volgarità ragazzi Però è Esclamazione Esclama Porto via qua Porto via qua Ma che è Sta cacata Concentrato Ma che figura di merda Io ho seguito le vostre indicazioni Ma che figura di merda Vai Mario Pozzi Ma che figura di merda No Sto scemo Giuseppe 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 Ti è la nonna Che è arrivata la nonna Ma che ho fatto ragazzi Ma la vuoi un po' di parmigiano? Stavo leggendo Stavo leggendo Streamlabs Ho tirato fuori Ho preso uno Nello stadio Stavo mangiando le patate Ormai è vinta questa Finalmente Una vittoria esagerata Finita Che sudore Ragazzi che sudore Per davvero eh Che sudore Tutta la famiglia di Bazinga Ringraziamo Per queste generosità Ma che fa? Non fa avanti? Io direi che Però sono stato Mi autopromuovo Perché ho fatto due gol E un assist Va bene? No no Hai stato Il contrario Però va bene Beh va bene Ma l'importante Nella palla Certo Noi amici Comunque Dai Sono fatto Di contentenza Noi domani Facciamo qualmi simulator Domani mattina L'hanno fatto nel Tottenham? No Son È nel Tottenham Mi pare Ah Sono fatto Bazinga Non te lo compro Un FIFA 21 Hai capito? Basta Dai Bazinghigno Però qua Va bene Ma scusa Ma credo siano più persone Credo siano più persone Non è più la stessa persona Io mi dissocio Da tutti questi parenti Random Comunque bravi termos Questo è quello originale Questo è quello originale Perché ha donato 5 euro Quindi non ha il braccio Lo devo salutare Perché il lavoro chiama Ciao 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 Quindi Bazinghigno 1,50 euro E poi Bazingha 5 euro di nuovo Che si dissociano Da tutta questa situazione Noi vi mandiamo da gatto E gli dite Gatto Speriamo il pc funzioni E poi Ci ritroviamo domani mattina A confermi Con la settimana Di Farming Simulator E' vero Ciao Ciao Un saluto Con l'amore Ciao Ciao Ciao